La vita mi dà il suo amore, lui mi dà la vita, mi dà la vita, mi dà il suo amore. Piccolina, piccolino, vai Giuliana anche tu, piccolino se deve così, bene, piccolino, anche son piccolino amo, amo, amo Gesù, di nuovo, anche son piccolino amo Gesù, lui mi dà la vita, ci tocchiamo così le spalle, mi dà la vita con le due mani. Io faccio la mano qua, lui mi dà la vita, mi dà la vita, mi dà il suo amore, lui mi dà la vita, mi dà il suo amore, di nuovo, ok, adesso la cantiamo, va bene, poi uno di voi venite a farlo, no? Allora, per il paio andiamo, una, due, tre, anche son piccolino amo Gesù, anche son piccolino amo Gesù, anche son piccolino amo Gesù, lui mi dà la vita, mi dà il suo amore, lui mi dà il suo amore, lui mi dà la vita, mi dà il suo amore, di nuovo, anche son piccolino amo Gesù, anche son piccolino amo Gesù, anche son piccolino amo Gesù, lui mi dà la vita, mi dà il suo amore, lui mi dà la vita, mi dà il suo amore, a quanto siete intelligenti, bambini, prima di nuovo, non è un interesse di Gesù, adesso vogliamo praticare, io so che già lo sapete, già lo sapete, adesso la manteremo anche con grinta e più velocemente, va bene, adesso lo sappiamo, vero? Vero d'agli, lo sai già? Sì, Esther? Lo sape anche, anche Missena lo sape, ah ecco, lo sai Jonathan? Sì, tutti lo sappiamo, e veramente lo sai, perché lo sai solo che tiri, piaun, adesso pianista viene già qui, a lui, a lui, a lui, a lei, a lei, a lei, a lì, a lei, a lei, a lei, amane, anche l'angeneigelandette, anche lesbringen, più intelligenti, per tutto, è molto intelligente, però va bene. Uno, velocemente, adesso lo facciamo, infatti sentire la vostra voce, io non ho un po' il canto, ma vedi, uno, due, tre. La ultima. Amo a Gesù, anche su piccolino, amo a Gesù, anche su piccolino, amo a Gesù. Lui mi dà la vita, mi dà la vita, mi dà il suo amor. Lui mi dà la vita, mi dà la vita, mi dà il suo amor. Gloria a Dio, diciamo tutti. Grazie. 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 Grazie.